Questo servizio è offerto da FDL Studio, siti internet per la tua azienda. Giove Pluvio scatenato quest'anno per la 35esima edizione del Palio dei 10 Comuni. In un'estate calda e siccitosa come quella appena trascorsa, la pioggia ha fatto la sua comparsa prima durante la cerimonia del giuramento del 6 agosto e poi ha addirittura causato l'annullamento della corsa di domenica 4 settembre, causando un fuggi-fuggi generale dei banchetti del mercatino medievale e notevoli danni economici. Un vero peccato, perché il weekend era iniziato alla grande, con un pubblico meraviglioso accorso sabato sera per lo spettacolo dell'incendio della Rocca degli Alberi, la rievocazione storica che narra delle gesta di Ezzelino III da Romano, il quale nel 1252 ordinò ai suoi armati di conquistare la città di Montagnana e di distruggerne le mura di fortificazione per vendetta. Da questo episodio storico trae origine lo spettacolo dell'incendio della Rocca, che da 3 anni si svolge il sabato sera, anziché la domenica, con un evento a sé stante, utile a coinvolgere maggiormente i turisti nella città murata. Invece, domenica pomeriggio, 2 distinti temporali hanno interrotto lo svolgimento del corteo storico, impedendo alle centinaia di comparse di procedere con la sfilata. L'inevitabile allagamento del campo di gara ha reso poi impossibile la competizione, causando prima la sospensione e successivamente l'annullamento della stessa. Questa drastica decisione causerà sicuramente nei prossimi giorni malumori, contestazioni e difficoltà economiche, ma la sofferta scelta, a detta degli organizzatori, si è resa necessaria a causa dell'impossibilità di mantenere in piedi una struttura che muove molte centinaia di persone fra comparse e addetti alla sicurezza. Nella storia del Palio, in un altro paio di circostanze, la pioggia aveva causato lo slittamento della manifestazione alla domenica successiva, ma la partecipazione del pubblico non era mai stata particolarmente numerosa, mentre i costi erano inevitabilmente lievitati. Nonostante la pioggia, lo spirito del Palio ha continuato però ad aleggiare su Montagnana per tutta la giornata, con i musici e le loro chiarine ad allietare gli umidi turisti ammucchiati sotto i portici e, alla fine dell'acquazzone, con gli sbandieratori in piazza a portare un po' di colore con le loro bandiere e le loro coreografie. Ormai, però, la manifestazione era inevitabilmente compromessa, compreso il bellissimo mercatino medievale, che fino ad un'ora prima era stato letteralmente preso d'assalto dai turisti. Le polemiche e le recriminazioni saranno sicuramente forti nelle prossime settimane. Per i turisti, i tifosi e i contraddaioli, l'appuntamento sarà con la 36esima edizione del Palio dei 10 Comuni, la prima domenica di settembre del 2012.